Cari amici dell'arte, sono qui nella sede prestigiosa di Casa del Mantegna con il pittore Maurizio Monti. Ciao Maurizio innanzitutto. Ciao. Partiamo così con qualche domanda informale. Arte cos'è? Arte è? Hanno scritto dei libri, delle biblioteche intere per definire l'arte. Io posso solo dire la mia visione dell'arte. Per me l'arte è come una religione, di cui il pittore è il sacerdote, il fruitore delle opere è quello che va dentro questa chiesa, che poi per me l'arte è come un'entità superiore e noi siamo solo dei traduttori che in minima parte riusciamo a dare un riflesso di questa cosa. Poi forse è troppo aulica questa cosa, però per me io la vedo così, infatti ho fatto dell'arte la mia vita per questo motivo. La natura, il fiore che spesso è presente nelle tue opere. Sì, a parte che a me piacciono le cose belle, di cosa c'è di più bello di una rosa o di una donna, perciò per me, io sono per la bellezza, come diceva il filosofo De Santis, l'uomo è nato per stare nel buono, nel bello e nel giusto, e comunque anche il fiore, nonostante la bellezza, è una metafora della vita, la sua nascita, bambino bocciolo, rosa e caducità delle rose. Poi questi labirinti formati dalle foglie, questi chiaro, scuri, sono come i labirinti della vita. Di conseguenza per me è proprio la metafora perfetta della vita. Possiamo dire che spesso nelle tue opere la femminilità è nascosta affinché si riveli a tutti noi che siamo innanzi alle tue opere? Anche questo, ma io soprattutto ci metto il fattore umano. Per me la femminilità o il viso di una donna rappresentano un fattore umano, cioè ognuno di noi vede le cose in base alla sua cultura, alla sua sensibilità. Uno vede una sedia e ha male ai piedi, è un'isola, un architetto vede una sedia, vede il design, ma falegname vede la sedia e vede un pezzo di legno. Ecco, questo è il fattore umano, perché noi possiamo valutare il positivo e il negativo delle opere. Quindi un elemento concettuale, filosofico, figurativo, che da lì apre ulteriori porte per entrare poi nel tuo universo artistico. Senza darmi tante arie da intellettuale, che non sono un intellettuale, sono solo uno che è nato con il dono di saper fare certe cose e cerca di far partecipare gli altri facendoli stare bene. Ecco, tutto qui. Bene, grazie Maurizio, seguiteci. A novembre partiremo con una mostra personale qui a Casa del Mantegna, ci sarà un'ulteriore intervista, ulteriori approfondimenti, grazie a tutti. Ciao da Alen. Grazie. E Maurizio. Un saluto a tutti, a presto.